Punta il dito sui forti ritardi nell'erogazione della cassa integrazione da parte dell'amministrazione pubblica. A farlo è il segretario della UIL della nostra provincia, Gero Acquisto, che afferma come ancora inammissibile e sconcertante che ci siano migliaia e migliaia di lavoratori privi della cassa integrazione in un momento così drammatico per l'economia italiana nel contesto della pandemia da Covid-19 in atto. Per moltissimi lavoratori, afferma Acquisto, al momento c'è un buio fitto perché molti sono ancora in attesa della cassa integrazione dal mese di settembre 2020. È inconcepibile che, malgrado le direttive del dimissionario governo Conte, l'INPS non abbia già provveduto a colmare il gap tra le sempre più drammatiche e diffusa sofferenza economica delle famiglie a misura di sostegno del reddito. Eppure, continua Gero Acquisto, era stato detto e promesso che nessuno sarebbe rimasto indietro, nessuno sarebbe stato lasciato da solo, ma è evidente che se milioni di lavoratori in Italia non hanno percepito la cassa integrazione, qualcosa è andato storto. Oggi, a un anno dall'inizio di questa drammatica e storica pandemia mondiale, abbiamo la certezza che questa condizione e queste situazioni non si possono trascinare ancora per molto. Come sindacato, afferma Gero Acquisto della UIL, raccogliamo il grido di disperazione dei lavoratori in cassa integrazione che non vedono arrivare il loro sostegno economico. E lo facciamo con l'empatia, la sensibilità, la solidarietà con cui amiamo assistere e tutelare le istanze di quanti si sono affidati e sempre più si affidano a noi. Per questo, continua Gero Acquisto, intendiamo muoverci nel loro interesse, cercando di capire dove si è creato l'inghippo per spingere l'INPS ad accelerare e rimuovere gli inaccettabili ostacoli subiti dai lavoratori e dalle famiglie. Siamo fortemente in ansia e preoccupati, conclude Gero Acquisto, ma restiamo accanto ai nostri lavoratori, alle famiglie, ai giovani, agli anziani, con una passione quintuplicata, come quintuplicate sono oggi le loro difficoltà.